Di Francesca Misasi Sola, in quell'angolo buio, raggomitolata, nascondi le nude ferite del corpo e lasci bruciare senza fiato quelle dell'anima. Scorre tra le pieghe della mente il tempo dell'amore, quando sui prati a primavera sfogliavi petali e sogni e tessevi ricami di speranze. Ora non trovi risposta a quella mano che non regala più la gioia dell'incanto, ma ombre e fardelli di colpe non tue. Il tuo corpo negato resta come bozzolo vuoto e l'anima colma i suoi silenzi col ferro rovente delle sue parole. Hai dato di te anche i pensieri. Ora al tuo corpo freddo non basta una coperta e su un nudo pavimento ansima l'ultimo respiro di quella vita che avrà il domani solo su un inutile foglio di giornale. Grazie. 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 Grazie.